E' una partenza pulitata! E' una partenza pulitata! Un giro finito! Un giro finito! Un altro giro completato! Vuoi una mina? Un giro finito! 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 Buon giro finito. Buon giro. Buon giro. Buon giro. Buon giro. armi vittoria bene andiamo sto passando uno in meno uno in meno Grazie a tutti. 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 Sentite il rombo dei motori? Pronti? Via! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un giro finito. Grazie a tutti. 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 Mi ha fatto male. Mi ha fatto male. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un giro finito. Grazie a tutti. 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 Mi hanno colpito. Mi stanno colpendo. un po' segno. No, no. No. Sì, deve fare male. ecco una piccola mina perché prendi questo un giro finito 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 guau un giro finito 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 per tutte un giro finito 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 aspettate un giro finito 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 ecco ecco un giro finito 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 non ha idea di un giro finito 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 ed ecco un giro finito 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 si allineano un giro finito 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 un giro finito